Allora ci siamo, partiamo, ecco la palla che sta arrivando, partiamo, ok, 4 minuti 27 record. Allora ci siamo, partiamo, partiamo. Che piede sto sto, arrivo facciamo pausa, facciamo pausa, ripartenza. Allora ci siamo. Allora ci siamo. Fuori campo, fuori campo questa cazzo di corda qua. Fuori campo, fuori campo, fuori campo, fuori campo. Fuori campo, fuori campo, fuori campo, fuori campo. Fuori campo, fuori campo, fuori campo. Fuori campo, fuori campo. Allora, fuori campo. Allora, fuori campo. Che brutto senza la palla. Adesso andiamo dalla palla. Fuori campo, fuori campo. Fuori campo. Fuori campo. Fuori campo, fuori campo. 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 ultimo step si parte go! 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 e' un gol un'altro! abbiamo fatto cadere l'ampalcatura cazzo che fatica ammazza l'età la vecchiesa ci siamo ok a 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